Agosto carico di eventi a Ploaghe, dall'1 al 13 secondo simposio internazionale di mosaico con artisti di fama internazionale e musica, il 5 agosto carnevale estivo, il 10 agosto cinema all'aperto, l'11 sagra della pecora con concerto finale degli stentales, il 13 tappa ploagese del timing jazz con Zoe Pia e il 15 agosto i candelieri di Ploaghe e la sera galà internazionale del folklore. Per il programma completo pagina Facebook Candelieri e Ferragosto Ploaghesi.